Iniziamo con un cento, destra a sei, lunga lunga, parabolica. Cento, destra a sei, lunga lunga, parabolica. Chicane tripla, entra a destra. Destra a sei, lunga lunga, stai alto. Chicane cinque blocchi, entra a destra. Cinque blocchi, entra a destra. Destra a sei, lunga, duecento. Chicane cinque blocchi, in fondo, cinque blocchi, entra a sinistra. Sinistra, ripeto. Duecento, occhio rallenta, molto sporco, in inversione destra, che scivola. Inversione destra, che scivola. Per sinistra due, lunga apre. In destra tre, vai. Grande caffo. Destra a sei, cento. Chicane tripla, tripla, entra a destra. Destra a sei, cento. Chicane cinque blocchi, entra a destra. Cento destri. Chicane tripla, entra a destra. E occhio che stringe in uscita. Cento sconnesso. In inversione destra, occhio qua, eh. In inversione sinistra. Cinquanta, sinistra tre. Per destra tre. In sinistra quattro vai, duecento. Alla grande caffo. E occhio rallenta, destra tre. In sinistra tre. In destra tre. Per sinistra quattro vai, duecento. E occhio alla staccata che scivola. Per destra due. In sinistra due, apri. Per destra sei vai, cinquanta. In destra sei, lunga lunga tieni. E stacca il rosso per Chicane tripla. Entra a sinistra. Trecento. Alla grande caffo. Ok. Occhio alla staccata che scivola. In sinistra tre. In destra tre, apri. Duecento. E occhio, destra tre che scivola. E vai su corda, rosso. Duecento. Destra tre. Vai su corda e lasciala andare. Duecento. E occhio, Chicane cinque blocchi. Entra a destra. Quattrocento. Al cartellone giù in fondo. Occhio alla staccata. Occhio alla staccata. Per sinistra quattro. In destra cinque, lunga lunga. Per sinistra. Per sinistra secca e vai. Duecento. E occhio alla Chicane tripla. Entra a sinistra. Cinquecento. Al cento. Stacca per destra. Quattro lunga lunga. E allarga per Chicane tripla. Entra a sinistra. Duecento destri. E vai. In inversione destra. Per inversione sinistra. Grande caffo. Cinquanta. Sinistra tre. Per destra tre. In sinistra quattro vai. Duecento. E occhio rallenta. Destra tre. Per sinistra tre. In destra tre. Per sinistra quattro vai. Duecento. E occhio alla staccata che scivola. Per destra due. In sinistra due apri. Per destra sei vai. Cinquanta. In destra sei. Lunga lunga tieni. e stacca il rosso. Per Chicane tripla. Entra a sinistra. Trecento. E occhio alla staccata che scivola. Sinistra tre. Bene qua. In destra tre apri. Duecento. E occhio alla staccata che scivola e vai su corda al rosso. Duecento. In destra tre. Vai su corda e lasciala andare. Duecento. E occhio alla sciccana. Cinque blocchi. Entra a destra. Cinque blocchi. Entra a destra. Quattrocento. Al cartellone Davide. Occhio giù in fondo. Alla staccata. Per sinistra quattro. In destra cinque. Lunga lunga. Per sinistra. Sei vai. Duecento. E occhio alla Chicane tripla. Entra a sinistra. Cinquecento. Al cento. Stacca per destra. Quattro lunga lunga e larga. Per Chicane tripla entra a sinistra. Chicane tripla entra a sinistra. Duecento destri. E vai in inversione destra. Per inversione sinistra. Cinquanta. Sinistra tre. Per destra tre. In sinistra quattro vai. Duecento. Alla grande. E occhio rallenta. Destra tre. Rallenta destra tre. Per sinistra tre. In destra tre. Per sinistra quattro vai. Duecento. E occhio alla staccata giù in fondo che scivola. Per destra due. In sinistra due. Apre. Per destra sei vai. Cinquanta. In destra sei lunga lunga tieni. e stacca il rosso in Chicane tripla. Entra a sinistra. Trecento. Occhio alla staccata che scivola. Scivola. In sinistra tre. Viene qua. In destra tre. Apre. Duecento. E occhio. Destra tre che scivola. E vai su corda. A rosso. Duecento. Destra tre. Vai su corda. E lasciala andare. Duecento. E occhio alla Chicane. Cinque blocchi. Entra a destra. Quattrocento. Al cartellone giù in fondo Davide. Occhio alla staccata. Per sinistra quattro. In destra cinque. Lunga lunga. Per sinistra sei. Vai. Duecento. Occhio alla Chicane tripla. Entra a sinistra. Cinquecento. Al cento. Stacca per destra quattro. Lunga lunga. E allarga per Chicane tripla. Entra a sinistra. Duecento destri. E occhio per inversione destra. In inversione sinistra. Cinquanta. Sinistra tre. Per destra tre. In sinistra quattro. Vai. Duecento. E occhio rallenta. Destra tre. Per sinistra tre. In destra tre. Per sinistra quattro. Vai. Duecento. E occhio alla staccata che scivola, scivola. Per destra due. In sinistra due. Apri. Per destra sei. Vai. Cinquanta. In destra sei. Lunga lunga tieni. e stacca il rosso per Chicane tripla. Entra a sinistra. Stai andando bene, caffo. Ok. Occhio qua. Trecento. Occhio giù in fondo, eh. Occhio alla staccata che scivola. Sinistra tre. In destra tre che apre. Duecento. E occhio. Destra tre che scivola. E vai su corda al rosso. Duecento. Destra tre. Vai su corda. Lasciala andare. Duecento. E occhio alla Chicane. Cinque blocchi. Entra a destra. Quattrocento. Al cartellone. Al cartellone giù in fondo. Occhio alla staccata. Per sinistra quattro. In destra cinque. Lunga lunga. Per sinistra. Per sinistra sei vai. Duecento. E occhio. Chicane tripla. Entra a sinistra. Cinquecento. Al cento stacca per destra. Quattro lunga lunga. E allarga per Chicane tripla. Entra a sinistra. Duecento destri. E occhio. E occhio. Inversione destra. Grande caffo. In inversione sinistra. Cinquanta. Sinistra tre. Per destra tre. In sinistra quattro vai. Duecento. Grande caffo. Fuori dai coglioni. E occhio. Rallenta. Destra tre. Per sinistra tre. In destra tre. Per sinistra quattro vai. Duecento. E occhio alla staccata qua che scivola. Per destra due. Duecento. In sinistra due. Apre. Per destra sei vai. Cinquanta. In destra sei. Lunga lunga tieni. E stacca rosso. Per Chicane tripla. Entra a sinistra. Trecento. Occhio alla staccata giù in fondo Davide. Che scivola. Sinistra tre. In destra tre. Apre. Duecento. E occhio. Destra tre che scivola e vai. Su corda rosso. Duecento. Destra tre vai su corda. E lascia l'andare. Duecento. E occhio alla Chicane. Cinque blocchi. Ripeto. Entra a destra. Quattrocento. Al cartellone giù in fondo Davide. Occhio alla staccata. Per sinistra quattro. Staccata a sinistra quattro. In destra cinque. Lunga lunga. Per sinistra sei vai. Duecento. Occhio alla Chicane tripla. Entra a sinistra. Cinquecento. Adesso andiamo ai box. È finita. Porco Dio. Arriva al bello. Al cento. Stacca per destra quattro. Lunga lunga e larga. Per Chicane tripla. Occhio qua Davide che c'è la bandiera. Entra a sinistra. Duecento destri. Inversione destra. Per inversione sinistra. E ripeto. Ai box. Ai box. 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 Grande caffo. Anche qua spazzolone. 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 Grazie.